Awww Grazie! No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. Iniziano a giocare, iti come Genova. Non state davanti alla cassa che non sentite. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Bravissimi, un applauso a tutte queste mascherine. Bravissimi, ci vediamo per la prossima edizione. Guardate qua tutti, bello, pelle. Guardate qua. Adesso qua vedrò di Ciloschi. Oh, viva! E abbiamo tutte quelle branze, abbiamo tutte quelle branze, sì, macherine. Oh, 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 oh. È ciupa-ciupa, che è ciupa-ciupa? Posto? Bravissimi, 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 bravissimi.